Buon viaggio a Santiago, sono le 10 del mattino, 14 italiani, meraviglia, un suolo pazzesco, un volo fantastico. Guardate questo, eccoci qui a Santiago, mi amico, Oscar, stiamo entrando nella città, nel centro, non ci mettiamo così. Corona! 25! Grazie! Grazie! A la mia sinistra, sono Cecilia Valparaiso, e a la mia destra, Viña del Mar. Bienvenido a Viña del Mar! La mia sinistra, Valparaiso, meraviglia, Valparaiso. No, no no... Bienvenido a Viña del Mar, il prossimo ganador del festival de Viña. Bevo sangra e lacrimas, mas vivo, estoy vivo y me levantare. Guardate, guardate la vista. Hola a todos los amigos italianos. Mal. Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! Vi saluto tutti gli amici! Un bacio! Come ti trovi? Bene no? Un paese meraviglioso! La gente è accogliente, è calda! Un palazzo presidenziale! In macchina stiamo! Oh, bella! La bella, la bella! La bella! La bella! Al cerrar los ojos, Siento lo que sientes tu! Ciao! Gli amici! Ciao, saltiamoci! Siamo pronti! Siamo pronti! Siamo pronti! Siamo pronti! Ci ritorniamo in Italia! Amico, sei amico! Uno strato da Ricci-Milero! Guarda come Riccio! No! Stiamo tornando a casa! Ci EE. Un conoscению a breve! E ora rimarrere! ecosystem!! Gli amici!